Buongiorno ragazzi, sempre pronti per nuove avventure marine Direzione Siracusa, la provincia di Siracusa ragazzi, non lo so, zone fontane e piagne Gioia, dai che è tornato il caldo, un bacione, ciao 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 E niente ragazzi, tempo strano, è arrivato il caldo, siamo a metà aprile e rigaturo un po' con il freddo Ora penso che si riprenderà, ma il tempo è così come la gente, base come si sveglia la mattina E quindi ragazzi, l'importante è non mollare mai, l'importante è divertirsi sempre, qualsiasi cosa si fa Perché la vita è breve e bisogna godersela sempre a miglia No, no, questa è la realtà ragazzi E quindi stassi ad aspettare cose che finisca la vita, no, bisogna viverla sempre al top Ciao ragazzi, buon blu a tutti C'è qualcuno che mi dice perché saluti sempre, ma io saluto sempre Ogni spezzone di video, saluto sempre perché è un vero piacere farlo Se no lo faremo Ciao ragazzi, buon blu che qua siamo dentro un tunnel Quasi qua, sto perdendo la visuale Ciao ciao ciao, ci vediamo in mare Eccomi arrivato in mare, Paradise Beach Oggi c'è tanta gente in mare Qualcuno vede i miei video e poi dice andiamo a prendere un po' di pesce anche noi Ma comunque la zona è piccolina, qua già c'è qualcuno, anzi più di qualcuno Oggi sarà veramente duro a fare qualche pesciolino Qua siamo ragazzi, ma come lo sapete non sono un ipocrita Io vengo per il mare, poi se mi regala qualche pesce sono ancora più contento Ma già sono strafelice di essere qua ragazzi, credetemi Credetemi Ciao, buon blu Incredibile ragazzi, si vede pure lettere da Siracusa Anche siamo anche oltre Siracusa, si vede pure lettere, spettacoli Anche siamo anche oltre Siracusa, si vede pure lettere, spettacoli Ciao Gioia, a me va tutto bene? Bene, grazie Mi hai convinto Gioia, quasi quasi me ne sto qua con te a rilassarmi sotto il sole Uno spettacolo, però, altro che immersione e pesca sub con quelle acque gelidissime Quell'acqua fredda I fondali desertici, anche se io ho qualcosa sempre la cattura Per oggi c'è il pienone Gioia, ci sono 350 pesca subiti sparsi Che si stanno raccogliendo tutte le cose, si, si, si Io li aiuto io, perché metto sempre video Allora, gli diciamo andiamo lì, che ti ho preso quello Gioia, gli do una mano E quindi, va bene Gioia, ma tu che pensi che io me ne rimango qua oggi a terra Tu che mi conosci No, no Pensi che gira e rigira vado a finire sempre a pescare o no? Sì, certo E allora mi conosci troppo bene Allora solo dieci minuti di sole Per asciugare un po' di sinusite Di quella tosta In questo periodo con le acque fredde Il top Va bene amore, il bagno te lo sei fatto Che sei stata bravissima Una vera guerriera Ora tocca a me, però io con la muta rigolosa Ciao Gioia, buon relax Ciao, grazie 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 Ciao ragazzi Mia moglie aveva capito che non potevo stare a terra Ciao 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 Sposta del urlato L'hollito Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.